Buon pomeriggio a tutti dall'ippodromo Arcoveggio. Siamo ormai nell'imminenza della prima corsa, il premio Joe Fraser. È una Maiden per Puledri di 2 anni, un piccolo ritardo dovuto alla sistemazione di qualche finimento. Sembra una campanella a Boato Clemar, questo Sauro di Antonio Di Nardo, che è anche uno dei più appoggiati. Andiamo a leggere lo schieramento di questi puledri. 1 Best of Dream Trio Marco Stefani, 2 Boato Climar Antonio Di Nardo, 3 Bucefalo Lance Andrea Baveresi, 4 Brenda Pisana Antonio Greppi, 5 Bahamas S Vincenzo Castiglia, 6 Brezza Grad Roberto Gradi, in seconda fila 7 Bigiarella Rec Roberto Vecchione, 8 Birba Pizza Gianni Targhetta, 9 Bamako dei Greppi Federico Esposito, 10 Boavista Pax Andrea Farolfi. Problemi per Brezza Grad, che è rimasta un po' indietro, la debuttante di Roberto Gradi. Stacco della macchina, veloce Boato Climar con all'esterno Bucefalo Lance, poi anche Brenda Pisana fa partenza, curva con il Sauro di Antonio Di Nardo che rientra agli avversari, insiste al largo soprattutto Brenda Pisana con Antonio Greppi che va all'attacco dopo 200 metri in 15.1 e passa dopo 250 metri della nuova Numero battistrada 7 Bigiarella davanti a Rec Boato Clemar, squalificato. poi Best of Dream Trio, la squalifica per Bigiarella Rec. Arriviamo al paletto dei 400 metri passato dalla figlia di Ghibellino in 37. Vediamo all'esterno Bucefalo Lance con Andrea Bavaresi che si trascina il 10 di Boavista Pax. Tanto siamo al paletto dei 600 passati da Brenda Pisana in 47 scarsi. Passaggio davanti alle tribune. Sempre in vantaggio l'allieva di Lorenzo Baldi con ai fianchi Bucefalo Lance, poi la pariglia formata da Boato Climar, Boavista Pax, Best of Dream Trio e Birba Pizza. 15-4 qui davanti alle tribune. Viene fuori un primo giro in 1-2-3 con in vantaggio sempre Brenda Pisana, la figlia di Ghibellino, con Antonio Greppi che arriva al chilometro in 1.17.8. Sempre all'esterno Bucefalo Lance, davanti alla corda il Sauro Boato Climar, poi Best of Dream Trio che ora Numero alla destra 10 libera sulla Boavista rottura Pax di Boavista Pax. squalificato. Insiste Bucefalo Lance e passa a 400 metri dalla conclusione. In vantaggio quindi Andrea Baveresi Numero con 9 Bucefalo Lance. Bamako Arriva dei però Greppi ora Boato squalificato. Climar che ha trovato destra libera. Buono lo spunto anche di Best of Dream Trio che si avvicina. Ultima curva passata in 15.8, retta d'arrivo. In vantaggio ancora Bucefalo Lance, attaccato da Boato Climar, al largo di tutti da Best of Dream Trio. Ultimi 50 metri, insiste l'allievo di Marco Stefani. Bello il duello e sul palo Best of Dream Trio viene a vincere davanti a Boato Climar. 14.8 la retta d'arrivo, molto bella fra i due puledri, con la prevalenza di Best of Dream Trio alla seconda corsa in carriera, questo figlio di Nadal Shiba e Lori Trio, ovviamente per la scuderia Trio con Marco Stefani. Viene a vincere la quota di 6,69, ha corso molto bene anche comunque il Sauro Boato Climar con Antonio Di Nardo, ma si deve accontentare del secondo posto. Rivediamo l'arrivo con Best of Dream Trio che batte l'avversario, mentre per il terzo posto erano molto vicini Bucefalo Lance e Birba Piz, che sono praticamente apparigliati sul traguardo. Dovessimo dire forse ha conservato un paio di centimetri ancora l'ex-Black di Andrea Baveresi, ma aspettiamo il giudizio del giudice d'arrivo. Sicuramente la vittoria è per Best of Dream Trio.